È stato ancora una volta il concept store di Idea Sposa a San Vito di Normannia ad ospitare il Galà della Poesia, nel corso del quale si è svolta la premiazione della 10ª edizione del concorso di poesia e prosa San Valentino in Versi, promosso dall'Associazione Culturale Arcobaleno di San Vito di Normannia. Davvero una splendida cornice, una serata elegante, impreziosita dagli interventi musicali di Roberta Brescia e Pasquale Lotti e dalle performance di Antonella Colucci e Marinella Curri, che hanno magistralmente declamato alcuni monologhi. Iniziamo con le terze classificate di questa edizione del San Valentino in Versi. Terze classificate, iniziamo con la sezione Racconti e Lettere. Al terzo posto si è piazzata Vanna Russo di San Vito dei Normanni. Sai, non è come credi, è che per l'amore ci vuole un sacco di pazienza e tu non ne hai mai avuta. E per questo che ha sempre ben poco a vedere con la giovinezza, perché per l'amore ci vuole il molto, non il troppo. È banale dire che l'amore non esiste, è quasi una stupida frase. Se non esiste come parola, ci sarà una ragione. Non sarà mica l'unica di tutto il dizionario non avere senso, no? L'amore non è un eccitante, è tutto il contrario. È il motto che riempie, il compimento di ogni desiderio realizzabile, non il troppo che deborda. E quando una donna o un uomo risorgono dalle ceneri dei loro sbagli e rivivono scommettendo su loro stessi, forse incontrano il tanto cercato amore. Siamo alla sezione in vernacolo, ho detto tre le sezioni in concorso anche quest'anno, e per questa sezione al terzo posto si è classificato Carmelo Zurlo da Ostuni. Thank you, Mr. Pucciletta. Wecchio nero, per falare. Rispernisce, fredda fredda, ma io ero innamorato. Forte, un biette mi abbatteva, con sicuro di ognuno. Da un biette se nasceva. Tanta era l'emozione. Ma ricordo ancora le luci quando sì mi decisi. Lo decisi a mezzanotte, dopo tanta insiste. Tagli visto bianca zita, questi vecchi non splendori. Mi decisi dalla vita tagliarmi alla cuore. La ricordo ancora riesco, pure il giorno sono vicino. Tanne stesse come tu riesci, io non rendo più signore. In giro tu mi fatti sempre, del mondo un padrone. Non lo dico in un momento, come a te nasce nessuno. Dalla mente tengo sempre tesoro il pensiero. Mi passate tanto tempo, ma lo conosco più come ieri. Tu mi fai sempre vivere, io per te sono da importante. Per te solo che sto scrivendo questi quartini zappagando. So per te questa attenzione, so per te questo tremore. Sarà ancora la passione, faccio tremolare il cuore. Siamo alla terza classificata della sezione italiana della 10ª edizione del concorso San Valentino in Versi e il concorrente terzo classificato giunge da Massa Lubrense, quindi dalla Campania, si chiama Gianni Terminiello. Eccolo qui, il suo componimento. C'erano anche gli occhi dietro quel sapore.
una storia d'amore di sensi, tra silenzi e labbra accarezzate, in quel morbido risalire dell'anima. Rosso cosparso come percorsi di corde che a fragranze generose suonavano a quel corpo. Tornò poi il sole, ma il desiderio di entrare in quel bocciolo affamato, custodito al sussurro di una gentile sembianza, mi danzava dentro. Poi, ma poi niente, anima trasparente, alla melodia di quella emozione, donami quel fiato sfiorato e custodiscilo al silenzio, nella voce di quel lieve scivolare del mio io. Come quel navigante che approda in lidi sconosciuti, così i fiumi in piena scaveranno in labbra, ora compromesse al sapore invadente. Anzima quella timida foglia, accesa dal buio di quei colori ed accorti a placare il logorio di quel rosso d'incanto. Edizione. Cominciamo dalla sezione racconti e lettere. Infocco gli occhiali, gentilmente offerto a Visual Company, per leggere il nome del premiato, che è Alberto Quarta di Lecce, con Lettera aperta alla mia vitalina. Ecco qui, buonasera. Amore mio, so bene che non leggerà mai questa mia lettera. So bene anche che non mi capiresti se te ne parlassi, ma voglio scriverla lo stesso. Poi magari la conserverò in un angolo nascosto del mio cuore, per ricordare un pomeriggio di qualche tempo fa in cui senza volerlo mi hai regalato un momento di gioia. Trasmettevano in televisione una puntata di Capri 3. A un certo punto della trasmissione, sullo schermo del televisore, l'attore Carlo Croccolo, faceva la parte di Totonno nella fiction, ha cominciato a cantare Resta con me, per carità, state con me, non me la sa. Ho sentito la tua mano stringere più forte la mia. Con la coda dell'occhio ho guardato il tuo viso e ho notato delle lacrime che lentamente scendevano sulle tue guance. Non ne capivo la ragione, anche perché sapevo che non eri in grado di capire il senso delle dolci parole di quella canzone. E preoccupato, voltandomi verso di te, ti ho chiesto: che hai, amore mio? Perché stai piangendo? Non mi hai risposto. Probabilmente non avevi neanche recepito quanto ti avevo chiesto. Ma ho notato anche che il tuo mento e le tue labbra avevano iniziato a tremare, come se fossi stata presa da una forte emozione. Ti ho chiesto ancora: ti commuove la canzone che sta cantando Totonno? Sei rimasta in silenzio, ma le lacrime e il tuo tremito erano aumentati. Mi hai guardato con gli occhi colmi di lacrime e lentamente mi ha risposto: Alberto. Come scosso da una scarica elettrica, ho sentito il mio cuore battere forte per l'emozione. Mi ero reso conto in quel momento che in un angolo della tua mente confusa era rimasto sempre un posto per me. Un groppo mi ha preso alla gola e ho cominciato a piangere in silenzio. Era però questa volta un pianto di gioia.
tu Alberto. Alberto nella volta della poesia in vernacolo, e al secondo posto c'è un sanvitese ed è Francesco Locorotondo con la poesia Insieme di sempre. C'era una volta una luna, una ricca criosa, che era sempre sola, zitta e scontrosa. Rimandò agli cristiani, ce l'era accappato, e sapevo che il marito un cielo era volato. Non teneva pariente la vecchieretta e si poteva compiatire la poveretta. La buona parola nessuno ci diceva e allo cimitero ogni giorno se ne c'era. Arrivò fermato, faceva freddo e nevicava, ma sempre lo marito edda ci trovava. Un fazzoletto in capo, stuvale e cappotto, innanzi la bocca guardava lo ritratto. Angelo mio, ti tengo in tra lo cuore, tu hai stato lo primo e l'unico amore. Custamo reto insieme, non vece l'ora, e conoscimo tanta, tanta, bene ancora. E finiva il giorno degli innamorati, si facevano regali, gli ziti e gli insurati, ed cantò le fiori, scrivevano biglietti, e si inginocchiò innanzi al ritratto. La mattina dopo passò lo precamerto e la trovò in terra con le orecchie aperte. Leggeva lo biglietto che stringeva a mano, insieme per sempre finalmente stavano. Catolino, arriva Donato Latic, secondo classificato della sezione. Benvenuto. Sulle ali di Pegaso ti sei lasciata andare anima e corpo. Sulle ali di Pegaso hai sfiorato nuvole bianche e oscuri nembi di tuono, accarezzando realtà e sogno. Per te ho rubato un lembo azzurro di cielo, incastonato nell'oro di un raggio di sole. Ma il tempo incombe verso la saggia tenerezza della sera, e insieme, come mute barche appaiate, ci specchieremo in una rada sicura. Così l'armonico beccheggio danzerà con l'antica visione della vita che è sfumata, e ci cullerà verso il bagliore del futuro che ci indica soltanto pace e amore. Bene, allora stiamo per sfogliare le ultime pagine di questo nostro album di poesie, e iniziamo con la pagina dedicata alla poesia, alle prime classificate, per meglio dire. Iniziamo con la sezione racconti e lettere. Al primo posto in questa edizione si è classificata Maria Pia Bunzomato di Terracina con il, non so se racconto lettera, prego signore, intanto un applauso, benvenuta. Amore mio carissimo, ieri mi hai chiesto come stavo, specialmente con l'umore, ma non ho potuto risponderti perché per ciò che scrivo spiegandotelo al meglio. Io oggi sono felice, e se qualcuno mi chiedesse in quale periodo della vita mi volessi fermare, gli risponderei proprio in questo bel tramonto, con questo mio marito e le mie tre belle figlie, perché solo adesso ho realizzato i miei sogni. È notte, per me è la notte dell'anima, e ti voglio aprire il mio cuore. Apro anche l'armadio, libero ormai da scheletri, limiti, sconfitte e disperazione, risentimento. Oggi c'è un'immensa gioia, sorrisi, una guerra vinta e tanta felicità e amore. Spesso, quando rimango sola, mi ritornano alla mente quei giorni quando il rumore del silenzio flebile e appena appena percettibile
bucava la futilità dei giorni passati, quando soffrivo ridendo o ironizzando me stessa. Ora invece i giorni rifulgono di luce propria e penso e credo alla certezza senza più illusione. Perciò sono immensamente felice, felice davvero. Ho capito cos'è la felicità, una magica sensazione inebriante che si può raggiungere solo se si è in pace con se stessi. Sono gocce di beatitudine, di piacere, ed io tutti i giorni me ne faccio una scorta di momenti belli, di gocce di piacere. Io comincio al mattino a fare il rifornimento e la prima goccia comincia da te, dal tuo abbraccio, che mi augura una buona giornata. E poi via via, fino ad arrivare la sera, quando ho totalizzato una bella manciatina di gocce. Perciò concludo e sai che ti dico? Godiamoci questi ultimi giri di palazzo che ci rimangono, insieme alle nostre figlie, i nostri tre cari gioielli che abbiamo fatto tanto soffrire. Come vedi, nella notte dell'anima ho fatto parlare il cuore. E adesso ti abbraccio forte, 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 la tua Paruzza. C'è il primo classificato, la prima classificata della sezione Vernacolo, e qui veniamo a San Vito perché torna a colpire Francesca Pinto da San Vito. Vieni, vieni Francesca, poi verrà chi declamerà. Benvenuta Francesca, giovanissima, che tu hai delegato però a declamare, vero? E allora facciamo venire qui Rossella Severaro, che è una delle attrici del gruppo Terrano Arcobaleno. Tu aspetti al suo fianco perché la poesia è tua, quindi è bene che ci sia tu al suo fianco. Prima classificata della sezione Invernacolo è Coppu di Furbi. Francesca Pinto declama Rossella Severaro. Era la festa di un santo patrono, così assieme per un giro io e l'amico Genzino. Musica, luce e bancarelle per il paese, e non sfiguriamo certo con le camise. Ad un certo momento l'amico mio chiappa e si fermava a mezza la via. Ma santo coso a moda, non ti fermare, non ti andiamo da poco, non ha fatto sbantare. Ma lo compare mio non ci rispondeva, mi tuzzava e lui chi mi faceva. Roby a monta, credo la banda, e vicino alla chiesa ci stava la ragnona vestita di rosa. Mi fece Genzino, c'hanno pure uno alla processione. Ma c'è si bacio, non sta giù manco una canzone. Nascia, c'è so sti cose, pitti ti credi, e muovi di musi. Mi portò proprio innanzi alle piadelle. Ma domascino, che si vede che si uno vede. E t'hanno permesso, e non facendo di passare, vivamo proprio vicino al cuore di cantare. Mi mettemmo, credo, la connetta dell'innamorato, e Genzino finalmente cominciava la serenata. Tutta una volta, la cugina Vascia della Pagnola siccava come io guardava buona buona. E mentre Genzino l'amore di guerra si sudava, a me la cugina sa brutta brutta mi insultava. Con gli uecchie ci dico così girando da rana, proprio a muoca mi stamparava l'osanna. Ma c'è, dice che guerra la spingiava, e mo si girava, poi rideva e poi ciurava. Mamma santa, c'è sì brutta sole mia, la piffa un paragone, manco mi viene un'idea. Mena Genzino, ma mi ci dico qua dico una cosa, mannaggia oggi e piaccio vestito rosa. Tutta una volta, quella si avvicinò alla orecchia e mi disse un nome. Ma per fortuna cominciò a suonare il trombone. Oh, si avvicinò al reto, come mi aiutava con le canti. E più una botta di tamburo, io stabriava tutti i santi. E una battuta, un occhio lì, e un bacetto. Sorti mea, mi vede, ci spacco un capo clarinetto. Meno male che mancava picca che spicciava la concessione.
e così pure la tortura vi ci vagnò. Allora Gensino, con gli uecchi innamorati, salutava la madre, molto bello contento di come era giunta la giornata. Eppure lui, zitto zitto, uecchi uecchi, e chiano chiano, un vede innanzi l'acqua, di guerra l'acqua, e lontano. Ma Edda si girò a tradimento, con gli denti di coniglio, e mi fece un sorriso, da compà ancora non mi ripiglio. E l'agenzia, ciammene, mamma scappa, e io di questa non mi faccio gridare. Io parlavo, l'agenzia, o mano fessa, rideva. Beh, hai più capito me, non mi sta sentendo. Lo vedeva felice e veramente innamorato. Vabbè, non faccio niente da Mario sacrificato. Un colpo di fulmine c'è proprio venuto. E non sta giù uomo, ma pure io l'ho più battuto. Che nessuno mi ha detto, capì un colpo di fulmine, a me erano a toccare scorzi e a ito di mente. Però lasciamo perdere la disavventura mia, ne valuta la pena ci compare una sibea. E munca lo vecio pur dopo sposato, ma corpo che niente vito e canciato. Un colpo di fulmine allora esisti veramente. Ma non per me per la cugina sa fortunatamente. Più la guardo e più ricordo c'è cosa più passato. Ma c'è cosa non si pace che un amico innamorato. Siamo alla pagina conclusiva di questo album di poesie. La sezione in lingua italiana, al primo posto, torna sul palco Alberto Quarta di Lecce con la canzone del mio amore. Eccolo qui Alberto, ho detto ci saremmo rivisti, ho detto ci saremmo rivisti. Prego. La canzone del mio amore. Eccomi, sono qui anche oggi accanto a te, amore mio, come ieri, come domani, per stringere tra le mie le tue mani. Ti guardo, ma gli occhi hai sempre chiusi. Ti parlo, anche se certo non capisci quel che dico. Ma io, testardo, continuo a raccontarti di questo nostro grande amore antico. Non so se la mia voce arriva alla tua mente, ma sono sicuro che la tua anima la sente. Carezzo lievemente il tuo bel viso e un pianto silenzioso mi prende all'improvviso. Se nella mente tua avrai un momento di lucidità, apri i tuoi occhi e chiamami per nome perché io riscopra la felicità. E poi ti guarderò e sorridendo ti dirò: ciao amore, come stai? Sei infine ritornata. Tu non lo sai, ma sempre ti ho aspettata. Si fermerà così il mio triste pianto di ora e della notte, quando anche nel buio che tutto è intorno a me mi appare sempre il tuo viso com'era illuminato dal sorriso. Se dentro la tua anima sentirai una musica soave che toccherà il tuo cuore, allora capirai che è la mia anima che ti sussurra dolcemente la canzone del mio amore.
volto.